mi ha spostato il furgone di un metro stava più dietro il furgone mi ha saltato il tombino i bidoni sono sono volati via casino ha fatto siamo in diretta da lido kennedy e c'è alla grande le bar che mancano ecco il signore che fa sempre i tuffi come sempre faccio educa